E benvenuti amici a questa nuova recensione, oggi per la linea Marvel Legends Infinity Series, prodotto dalla Hasbro. Abbiamo qui con noi Blizzard, una figura del 2015 appartenente alla terza wave. Vediamo velocemente la scatola. Qui, come vedete, è il terzo componente di questi 7 personaggi che tutti quanti insieme, grazie al loro accessorio allegato nel box, vanno a completare Hulkbuster, che vedremo, come già ho detto, alla fine di tutte e 7 le recensioni. Dunque, qui c'è un'immagine del personaggio, qui una piccola biografia. Come vi avevo anticipato, non conosco chi sia costui, nel senso che prima d'ora non l'avevo mai visto. So che appartiene a una serie di fumetti, ho fatto qualche piccola ricerca e ho scoperto che costui era un cattivello che grazie alla principale abilità di questa criotuta riusciva, tramite un sofisticato sistema di microcircuiti, ad emettere ghiaccio sotto forma di raggi o proiettili, ed era un nemico di Iron Man, però, come ripeto, non conosco minimamente chi sia. Comunque l'action figure in sé non è male, anche se sinceramente non mi fa impazzire. È molto semplice, diciamo, come ideazione, con questi due colori che la distinguono, questo bianco a simulare, credo, appunto il concetto ghiaccio, e questo blu, questa tonalità di blu lucido. Andiamo a vedere le articolazioni, che sono il punto forte di questa action figure. Ho notato che ha delle articolazioni veramente molto buone, che gli donano appunto una massima posabilità. La testa è su sfera, è libera di ruotare a destra e a sinistra, guarda decisamente bene verso l'alto e in basso, quindi è veramente ottima. Le braccia si alzano anche più di 90 gradi lateralmente, la rotazione sulla spalla, la rotazione al bicipite, doppia articolazione al gomito, rotazione al polso, nonché chiusura interna ed esterna appunto della mano. Poi abbiamo questa articolazione alla parte superiore del busto che gli permette di chinarsi in avanti, indietro no, rimane dritto. Articolazione alla vita, le gambe si possono aprire di circa 70 gradi lateralmente, avanti di 90 gradi, doppia articolazione al ginocchio, rotazione sulla coscia, sul perno e allo stivale, piede in giù, in su e lateralmente. Quindi, ragazzi, per quanto riguarda le articolazioni, niente da dire, è veramente ultra posabile. Andiamo a dare un'occhiata all'altezza, adesso, se riesco a farla tenere dritta. Ecco, come per tutte le Marvel Legends, diciamo che l'altezza è pressoché simile, stiamo intorno ai 15 cm e mezzo circa, considerando che questa figure non ha nessun tipo di scultura che magari la slancia un po' di più. Nel packaging
era contenuta la parte superiore di Hulkbuster, la parte superiore del petto, quindi questa parte qui del petto e niente di più. Quindi è una figure sprovvista di accessori che la riguardano appunto personalmente. Bene, con questo io concludo questa recensione. Vi ricordo sempre di iscrivervi al canale se non l'avete già fatto, che al raggiungimento dei 100 iscritti farò il mio primo contest già ideato, già studiato, ricco di premi, veramente bei premi per coloro che parteciperanno e coloro appunto che saranno iscritti, e il gioco sarà divertentissimo. Quindi io ve lo ricordo sempre, ragazzi, piano piano ci stiamo avvicinando e quindi niente, vi invito alla prossima recensione. Per oggi vi saluto, ciao a tutti.